Coglione! Annaccia alla domanda! Quando vincetti sei brune! Ma che hai messo? Sta buona! Dai dai, metto su Youtube io! Vaffanculo! A lui mi piacciono e ti cancelli ma vaffanculo un pizzo imparate a guidare un percazza mio! Hai capito? L'uomo che dice più parolacce è in meno di un minuto che non so che la presa è in merda Non so che la presa è cazzone!